J-Ax e Fedez, Luca Carboni, Ron, Neck, Bova Sinclair, Kunx, Benji e Fede, Clean Bandit, Tiro Mancino e tanti altri ancora, con la partecipazione straordinaria di Biagio Antonacci. Da Piazza del Popolo a Roma, il quarto e ultimo appuntamento con la musica più calda dell'estate. Con Alessia Marcuzzi, Rudy Zerbi e Angelo Dai Green, Coca-Cola Summer Festival, lunedì 21.10, Canale 5.